E anche questa notte, la prima notte della stagione, Diano Rozzo al nostro cuore, a Testa Alta, per tutti i giorni, in campagna dei sociali, a Testa Alta, per tutti i giorni, in campagna dei sociali, a Testa Alta, per tutti i giorni, a Testa Alta, per tutti i giorni, in campagna dei sociali, a Testa Alta, per tutti i giorni, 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 a Testa Alta, per Grazie a tutti. Grazie. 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 Grazie.